Carissimi, ho ricevuto in questi giorni il filmato dall'India del dottor Pratap Chauhan del Jiva Ayurveda, contenente alcuni consigli da mettere in atto per prevenire il coronavirus. E subito, distinto, ho pensato di inviarvi l'originale in lingua inglese, senza tenere conto che alcuni di voi non hanno familiarità con questa lingua. In seguito alle vostre richieste e con l'aiuto di Sara Ghisaura, allieva a me tanto cara che vive a Londra, lo abbiamo tradotto ed abbiamo realizzato, con l'aiuto di Pietro Dettole, a nostra volta, un filmato in lingua italiana affinché il contenuto vi risulti più chiaro. Il coronavirus in questo momento è vissuto come una grossa minaccia e, come sappiamo, si sta espandendo in tutto il mondo. Che cosa fare? Innanzitutto bisogna evitare la paura e non andare in panico. Abbiamo constatato che l'effettivo rapporto di questo virus è solo del 2-3%. In passato ci sono stati altri virus come l'Ebola, la SARS, l'influenza suina, eccetera. Io in particolare ricordo anche l'asiatica, che sono stati molto più letali. A causa dei social media, oggi c'è molta più diffusione delle notizie e ciò causa una grande preoccupazione. Tantissimi messaggi sono stati anche condivisi ripetutamente. Tuttavia, non vi preoccupate, ripeto, non andate in panico, perché quando si ha paura e si praticano pensieri negativi, il sistema immunitario si indebolisce. Il sistema immunitario invece è molto importante per combattere qualsiasi malattia. Quando sono presenti pensieri negativi e paura, non solo si indebolisce il sistema immunitario, ma anche la digestione. E quando la digestione si debilita, come l'Ayurveda afferma, si inizia a produrre ama, cioè tossine. Come si dice in India, ama is mama, ovvero ama è la madre di molte malattie nel corpo. Quindi per favore non andate in panico e non abbiate paura, provate invece a prendere qualche precauzione. Sappiamo che il coronavirus ancora non è stato sconfitto, ma ripeto, se prendiamo alcune precauzioni possiamo avere giovamento e mantenerci più forti e sani. La prima cosa da fare, forse la più importante, è l'igiene, anzi sottolineo, davvero molto importante. Sappiamo che questo virus si diffonde, come più volte si è detto, tramite goccioline. Quando le goccioline, per mezzo di uno starnuto o della tosse, si spargono su una superficie e poi si tocca quella superficie, si entra in contatto con i virus. Si dovrebbe pertanto essere consapevoli del rischio che si può correre toccando una maniglia, un interruttore, eccetera. E si dovrebbe usare o si dovrebbero usare, per evitare di utilizzare le mani, altre parti del corpo, come un pugno, un gomito, una gamba, ad esempio per aprire una porta, o qualche oggetto. E si dovrebbe spesso lavare le mani con acqua e sapone per almeno 20 secondi. In nessun caso è consigliabile toccarsi al di sopra del collo, in particolare il viso, ma soprattutto non toccare con le mani gli occhi, il naso e la bocca, perché queste sono le porte da dove il virus entra. Ora parliamo di come aumentare il sistema immunitario. Questo è molto importante. Tutti sappiamo quanto la vitamina C sia importante per incrementare il sistema immunitario. Essa è presente anche in un frutto semplice come un limone. Tutti abbiamo dei limoni. Si consiglia altresì di bere solo dell'acqua calda e non fredda, specialmente di frigorifero, poiché, come si sa, questo virus non sopravvive alle alte temperature. Quindi usiamo acqua calda alla quale si può aggiungere del succo di limone da prendere 2-3 volte al giorno. Oppure ancora meglio, si potrebbe usare la famosa Amla, l'Emblica officinalis. Nella Ayurveda si usa molto questo frutto poiché è ricchissimo di vitamina C. L'Amla è anche il principale componente di una marmellata che si chiama Chyawanprash e che è anch'essa consigliata in questo caso. Sempre in Ayurveda ci sono rimedi famosi, in particolare come il Neem, la Zadiracta indica, e il Tulsi o Cimum sanctum, entrambi utili. Reperibile e abbastanza buono è anche il succo di Guduci, Tinospora cordifoglia e di Tulsi, ma anche mangiare arance, pompelmi,
e ogni cibo ricco di vitamina C aiuta a rafforzare il sistema immunitario. Ora un altro aspetto molto importante. Nella Ayurveda si presta molta attenzione al fuoco digestivo. Quando il fuoco digestivo è forte è in grado di bruciare tutte le tossine e può meglio combattere virus e batteri. Il fuoco digestivo non aiuta solo la digestione, ma opera anche nella costituzione del sistema immunitario. Ecco perché il nostro fuoco digestivo deve essere sempre sostenuto. Tra le cose che si possono preparare al mattino, ad esempio, per poi consumarle durante la giornata, portandole con sé in un termos, si consiglia un decotto composto da 1 litro di acqua, un cucchiaino di finocchio, un cucchiaino di cumino, uno di coriandolo in polvere e zenzero fresco. Se si rimane a casa invece 2 o 3 volte al giorno si può anche preparare facendola bollire una tazza di acqua a cui si può aggiungere in cottura 2 chiodi di garofano, 2 grani di pepe nero, un po' di zenzero fresco. Anche la menta fresca è molto buona. La si può mettere in acqua calda e la si può bere. Così come si possono bere, oltre al tè alla menta, il tè di zenzero o il tè alla cannella. Questi preparati servono a mantenere alto il fuoco digestivo. In Ayurveda e nello yoga, poi, si sostiene che si dovrebbero mantenere umidi naso e gola, soprattutto per prevenire il coronavirus, perché quando la gola è secca, il virus si instaura con più facilità e scende verso i polmoni, provocando tosse secca e forti problemi respiratori. La secchezza, tra l'altro, al di là del coronavirus, promuove anche asma, allergie e mal di testa. In presenza di queste condizioni, secondo l'Ayurveda, è in atto un peggioramento di Kapha, poi di Vata, e la secchezza promuove in seguito anche la presenza di Pitta, che provocherà infiammazione. Tutti e 3 i dosha, dunque, peggiorano. Ne consegue che è importante mantenere la gola umida, perciò si deve bere molta più acqua, nel nostro caso sempre calda e mai di frigo, ripeto, per non provocare disidratazione. Nella Ayurveda è prevista una pratica chiamata nasya, mediante la quale, ad esempio, si fanno colare nel naso gocce di olio. Un paio di volte al giorno si possono far colare nelle narici 2 o 3 gocce di olio di sesamo con l'aiuto di un contagocce. Questo olio, se ben condotto, scende anche nella gola. Poi è consigliabile fare dei gargarismi, semplicemente con acqua e sale, per mezzo dei quali si riesce a mantenere pulita la bocca e la gola. E al termine si possono espellere impurità o virus presenti in questo tratto. Sono consigli che possono apparire semplici, eppure sono così efficaci. Per terminare, si ricorda che oltre lo stomaco anche l'intestino deve essere ben pulito e funzionare bene, soprattutto in caso di costipazione. L'Ayurveda consiglia di prendere 2 pastiglie o un cucchiaino di trifala in polvere alla sera prima di andare a dormire. Ciò lo potreste fare ogni tanto anche al di là del coronavirus per disintossicarvi. In conclusione, ripeto, si raccomanda di evitare paura e panico. Bisogna semplicemente essere consapevoli di ciò che sta accadendo e prendere delle sane precauzioni per rimanere in salute e nella gioia di vivere. Personalmente vi auguro tanto bene. Namaste.